Bentrovati amici ascoltatori di Radio News 24, io sono Stefania Bruschi Peronera, anche oggi sono qui per raccontarvi una nuova storia. Oggi parleremo di psicologia, di questo macro argomento che però si può applicare a tantissime realtà e in tantissime situazioni. Ovviamente per parlare di questo argomento, insomma comunque piuttosto complesso e delicato, mi avvalgo della facoltà e dell'esperienza di un dottore, proprio di uno psicologo che è in collegamento con noi da Cesena, e diamo quindi subito il benvenuto ad Aldo Terracciano. Buongiorno dottore, come sta? Buongiorno, leggero bene, lei sta bene? Sì, bene, bene, grazie, tutto bene. Allora, dunque, dottor Terracciano, facciamo un salto nel passato insieme, le va? Guardi, io sono piuttosto anziano, se non lo fa troppo lungo il salto è meglio. No, dai, ci racconti come mai si è avvicinato al mondo della psicologia e poi ha scelto di, insomma, proseguire gli studi per poi, insomma, realizzarsi professionalmente in questo campo. Sì, guardi, io da ragazzo, insomma, sono sempre stato appassionato, ho sempre avuto una vocazione per le relazioni interpersonali, relazioni con gli altri. Eh, e la psicologia era una modalità per poterle curare meglio, per poterle gestire meglio, per poterle capire meglio. Per cui poi mi sono avvicinato a questo mondo, ho fatto gli studi corrispondenti, insomma mi sono specializzato e nel mondo della psicologia quello che mi è piaciuto, che mi appassiona tuttora, insomma, è un'area della psicologia che si chiama psicologia del lavoro. Spiego un attimo con una piccola premessa, perché la parola psicologo non è da tutti compresa per la sua vastità. Molti pensano allo psicologo come l'equivalente del medico, cioè uno che cura le persone che hanno un disturbo, un disagio psicologico. In realtà questa è solo una parte della psicologia, che genera tante volte anche pregiudizi, no? Tante volte lo psicologo è visto come una figura di cui un po' vergognarsi, insomma nelle piccole comunità se uno dice vado dallo psicologo gli altri lo guardano male, spesso si va dallo psicologo in un altro paese perché non ti vedano in giro. Tante volte uno dice ma guarda tu avresti bisogno di un aiuto professionale, perché non vai da uno psicologo? E la risposta frequentemente è ma io non sono matto, no? Come se lo psicologo fosse una figura collegata alla follia, collegata a gravi disturbi di tipo psichico. In realtà ci sono diverse aree, molte aree che si occupano di psicologia. Per esempio c'è la psicologia dello sport, c'è la psicologia scolastica, c'è la psicologia giuridica, cioè tutte aree nelle quali non c'è da curare nessuno, c'è solo da utilizzare la psicologia come contributo per il miglioramento o dello sport o della scuola o nel mio caso del lavoro. Ok, riesce esatto, cioè a spiegarci, no, più concretamente, Sì. immagino sia un discorso molto ampio, però in maniera un po' sintetica, come poi viene applicata proprio la psicologia all'interno di un'azienda o di un sistema aziendale? Sì, guardi, il modo più conosciuto, l'attività più conosciuta è quella della selezione del personale. I psicologi del lavoro fanno test psicologici di personalità, attitudinali, fanno colloqui in modo professionale. Tante aziende la selezione se la fanno da soli, no? Il titolare dell'azienda fa un colloquio, poi se il candidato gli piace o non gli piace decide se assumerlo o meno. C'è un modo più scientifico di fare questa operazione che normalmente è affidata agli psicologi del lavoro. Questa è un po' abbastanza nota, quasi tutti se hanno fatto una selezione avanzata si sono imbattuti in qualcuno che fa il mio mestiere, ma ce ne sono altre, per esempio c'è l'area dell'analisi organizzativa, come si può analizzare come funziona un'organizzazione, che clima c'è ad esempio. Un'altra area è quella della consulenza per lo sviluppo di carriera, possiamo aiutare i lavoratori a cambiare il ruolo, ad avanzare nel ruolo che hanno. Ci sono attività di coaching, cioè di consulenza individuale
soprattutto per i manager, per aiutarli a migliorare la comunicazione, a migliorare la capacità di condurre un gruppo, la capacità organizzativa, tutte questioni che hanno una base scientifica che non è detto che un imprenditore o un manager debba conoscere, insomma. Lo psicologo del lavoro fa una consulenza relativa a questo. Benissimo. Senta, io so anche che lei ha un sito sì, che è molto ricco di contenuti. Allora, se intanto ci può dare l'indirizzo, visto che siamo quasi in chiusura, in modo da dare intanto qualche riferimento e raccontarci un pochettino cosa possiamo trovare all'interno di questo sito. Sì, il sito si chiama www.aldoterracciano.it Sì? con 2 R e 2 C. C'è un po' quello che faccio, le cose che mi piacciono, ci sono tante letture significative, c'è le attività che sviluppo, i progetti che sviluppo. Tra l'altro lo aggiornerò a breve perché ho compiuto a novembre 35 anni di carriera, quindi farò un aggiornamento. Grazie. Farò un aggiornamento per festeggiare un po' insieme a chi guarda il mio sito le cose che in questo periodo lungo ho fatto, insomma. Se ho ancora un minuto vorrei un po' parlare un attimo di un progetto che seguo, di cui sono molto orgoglioso. Ne sono orgoglioso perché in Italia ci sono meno di 20 aziende che hanno uno sportello d'ascolto aziendale. Lo sportello d'ascolto è conosciuto nella scuola, no? Lo sportello d'ascolto scolastico per bambini. Ecco, io svolgo in 7 aziende diverse fra di loro, industrie, comunità terapeutiche per disabili e così via, svolgo un'attività di sportello d'ascolto per i lavoratori. I lavoratori possono venire con 50 minuti di tempo per ciascuno a parlare, a sfogarsi tante volte, a chiedere consigli, c'è quello che non va d'accordo col collega e chiede un consiglio su come gestire questo conflitto, c'è quello che ha un problema di comunicazione col suo capo e non sa come fare a parlargli, insomma, questioni che riguardano l'ascolto delle persone. Ogni persona ha 50 minuti di tempo in orario di lavoro, tutelato dalla segretezza professionale, e può utilizzarli per il proprio benessere psicologico. E le aziende dove lo fanno? Sì, è una bella idea. Poi peccato che in Italia lo fanno veramente in pochi. Io faccio questo sportello d'ascolto in una pubblica amministrazione, è l'unica in Italia che ha uno sportello d'ascolto per i suoi dipendenti, quindi è poco diffuso. Allora, dottor Terracciano, io la ringrazio tantissimo per essere stato con me oggi ai nostri microfoni, tanti auguri per i suoi 35 anni di carriera, questo è il nostro regalo averla avuta con noi qui ai miei microfoni, la ringrazio e buona giornata, arrivederci. Invece voi amici ascoltatori rimanete con noi a Radio News 24 Ne, ritorno tra pochissimo da voi per raccontarvi una nuova storia.